Claudia Minutillo arraffa tutto, è questa l'immagine che emerge dalla linea difensiva scelta da Renato Chisso. Antonio Forza, il legale dell'ex assessore regionale, ha compiuto le sue indagini, quelle che nel memoriale presentato dalla Procura di Venezia contro gli indagati non risultano, ossia la Minutillo, l'ex segretaria di Galan, sarebbe proprietaria di un patrimonio di oltre 2 milioni di euro. Suo un rustico ad uso magazzino, diventato una sontuosa residenza di 17 vani nel complesso di Villa Volpi a Marocco lungo il Terraglio, e suo sarebbe anche un appartamento nel complesso Jesolo Lido Village firmato dall'archista Richard Meyer, mobili inclusi. L'affondo che la inguaia di più riguarda la somma di 1.700.000 euro che Baita, ex AD della Mantovani, le ha pagato per la quota di partecipazione alla società Adria Infrastrutture, di cui lei era amministratore delegato. Minutillo ha sempre detto che la società non era sua, ma di Chisso. Secondo invece il legale dell'ex assessore regionale, risulta che lei si sia tenuti i soldi. A questa somma si aggiungono i 500.000 euro che secondo Galan la solerte segretaria si sarebbe tenuta invece di utilizzarli per la campagna elettorale e che avrebbe ricevuto da due imprenditori amici, Andrea Mevorac e Pietro Zannoni. Ma le accuse di Galan rischiano di non reggere, dato che hanno negato tutto ieri in procura a Piazzale Roma alcuni dei 10 imprenditori citati dall'ex Doge perché donatori in nero di fondi per la sua campagna elettorale del 2005. Tra questi però non ci sarebbero Zannoni e Mevorac.